Un saluto a tutti da Gid e benvenuti sul canale. Che ci crediate o no, oggi c'è un vento pazzesco qui dove sto effettuando queste riprese, ma il posto era troppo bello e non potevo rinunciare. Parleremo oggi di un argomento spero interessante, e cioè delle riprese a rallenti, slow mo. E andiamo subito al punto e quindi andiamo a definire queste scene a rallentatore. Innanzitutto, per ottenerle dobbiamo avere delle riprese effettuate in una certa maniera per poter far sì che in seguito possano essere realizzate delle scene a rallentatore. Il parametro fondamentale per ottenere queste scene finali è che si giri a una frequenza di fotogrammi superiore, almeno doppia, a quella che normalmente stiamo girando le riprese normali. Quindi se giriamo a 30, oggi utilizzeremo il parametro dei 30 fotogrammi per secondo, dovremo girare a 60 o a 120 o qualcosa di superiore. Nella maggior parte dei droni, girando a 60 fotogrammi al secondo, il filmato che ci viene restituito, quindi il file, ha effettivamente questo numero di fotogrammi che poi possono essere compressi o spalmati sulla nostra timeline in fase di montaggio. Mentre invece quando andiamo a girare con frequenze superiori di fotogrammi, quindi prendiamo l'esempio classico dei 120 frame per secondo, normalmente il filmato finale che ci viene restituito, la clip finale che noi andiamo a scaricare, quindi a vedere sul nostro programma di editing, è un filmato classico a 30 fotogrammi per secondo, dove i 120 per secondo vengono spalmati già da un software presente all'interno del drone. Oggi vogliamo parlare di super slow motion, quindi super slow, e questo tipo di riprese ovviamente si ottiene con la frequenza dei fotogrammi dai 120 in su. Quindi andiamo subito a dividere ancora in due categorie questo modo di ripresa in super slow motion. Vediamo qui un primo esempio dove abbiamo un'immagine che scorre, ma la nostra camera è fissa, è ferma, e questo è un effetto che si può sinceramente ottenere anche con un semplice smartphone di ultima generazione. Qualcosa di molto più interessante invece lo vediamo in quest'altra ripresa, dove abbiamo due movimenti, quello dell'acqua che scende, che è rallentato, e quello del drone che va incontro alla corrente, anche lui in maniera lenta, dolce e rallentata. Quello che voglio spiegare oggi è come ottenere questo tipo di ripresa. Andiamo a vedere l'esempio. Bene, passiamo alla pratica e andiamo a analizzare questa ripresa. Innanzitutto due riferimenti, vedete il punto dove arriveremo, siamo fermi in questo momento, percorreremo solamente 7 metri. Ok, qui c'è un cronometro, il drone si è mosso e andiamo a vedere il tempo di percorrenza. Questa è la ripresa finale, come vedete ben bilanciata tra movimento dell'acqua e movimento del drone altrettanto rallentato. Eccoci, 16 secondi per arrivare a compiere questo piccolo tratto di 7 metri. Benissimo, siamo tornati alla partenza, alla base, e andiamo a vedere come questa ripresa viene realizzata. Abbiamo aggiunto oltre il punto di stop anche i dati relativi alla velocità e la distanza. Attenzione, il cronometro è partito ed eccoci già arrivati in 4 secondi. E vediamo anche apparire il dato relativo alla velocità di quasi 13 km all'ora, il passaggio in quel momento, e quindi sia visivamente che attraverso questi dati possiamo notare come le riprese girate originariamente a 120 frame per secondo vadano poi a restituire una clip finale al rallentatore di 4 volte più lunga nei tempi, quindi 4 secondi sono diventati 16. Andiamo a vedere un secondo esempio, cronometro già partito, vediamo il punto dove arriveremo, punto di stop, la cascatella centrale. Come vedete un movimento ben coordinato tra il flusso dell'acqua e l'avanzamento del drone. Ci stiamo avvicinando, ancora qualche secondo, questo è un esempio leggermente più lungo ma proporzionato, 20 secondi. E questa è la durata della clip finale, ma andiamo a vedere come è stata realizzata anche in questo caso. Attenzione al cronometro, ci avviciniamo
Ed eccoci arrivati in 5 secondi, esattamente un quarto del tempo della precedente clip finale. E per concludere, facendo un ragionamento opposto, possiamo dire che se questa clip fosse stata girata originariamente a questa velocità, il risultato finale sarebbe stato di 80 secondi, quindi 1 minuto e 20 per percorrere questi pochi metri, direi un po' troppo. Ed eccoci quindi anche per oggi giunti alla conclusione di questa nuova esperienza che abbiamo voluto portarvi sul canale. Come vedete, molte volte l'apparenza inganna e quello che può sembrare in un modo in realtà si realizza in un'altra maniera. Io vi ringrazio se avete seguito fin qua, vi ringrazio ulteriormente se lascerete un like e se vi iscriverete al canale. Per noi, me e Luca ovviamente, sarà un grande piacere e un onore. Un saluto da Gid e da Luca.